Musica Che bello sono sopra un ingranaggio gigante Andrà a finire schiacciato in mezzo a un altro ingranaggio Si No, no, nenta Merda, ecco Mi sono spezzate le ca... Cioè, voglio sapere perché l'ho fatto, sinceramente Cioè, potevo dire senti scendere con l'ingranaggio tranquillamente, ma vabbè Non lo capisco sto gioco Vabbè, adesso sì, in realtà lo capisco Boom Dai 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 Ci ho fatto Affare non so cosa però dai, almeno ho portato una cassa qua sotto Che devo fa? Ciao cassa È stato un piacere conoscerti Fan cola Cioè, devo portarmi dietro qualcos'altro Ma non mi dire Che palla, devo tornare indietro Facciamoci gli ingranaggi al contrario Io sto così perché noi possiamo e siamo fighi Reggilo vai che lo reggio, guardalo che toro che sei, mamma mia Sei un toro, zio Sei un toro Fuck the system Ci rincontriamo ancora, cassa Ti ho portato compagnia per un pochino di tempo Sei contenta? Adesso vai là sopra e non romper il cazzo Boom Ciao cassa È stato bello utilizzarti ben due volte Andiamo, andiamo Corri, corre Poco fritto mi dissero Nooo Ma che devo fare? Devo essere veloce o cosa? Facciamo l'oscillare Magari ci arrivo Ma che oscilla Oscilla verso di me però Dai Sei figlia di puttana Allora Un metodo c'è di sicuro Perché hai fatto? Perché hai fatto? Perché? Dammi un motivo valido per aver mollato la presa Inse che io avessi premuto il bottone Dammela Non parli eh Non sei più come una volta Eh eh Ma non mi fatti più Nooo Allora questo è il metodo giusto Me lo sento Tarzanizzalo Vai vai Salto all'indietro Lo attivo così correndo Che si fotte il sistema Cazzo Mo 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 No non è possibile Fuck the system Fuck the police Vai Facciamo l'oscillare Il più che possiamo Questo è il massimo Che può oscillare Sta catena di merda Va bene Fa il primo giro Torna qui Ah Allungalo la mano però Allora Stiamo calmi Sto gioco È una continua Ripetizione di tentativi Infatti tra gli equipment Ce n'è uno Mori solo 5 volte In tutta l'avventura E io non vedo Come sia possibile Sinceramente Non vedo Una possibilità Per farlo Il primo giro Per il secondo Vai No dai dai Basta Ha rotto il cazzo Sta catena Sto livello Lo supererò Oh Vai Ho il mio nome Eusebio E Eusebio E non lo è Cheat Vai No vabbè dai Ha smesso di oscillare Perché è semollato Dai Ma ti piace proprio Friggerti Pare che ama Farsi friggere Dai Vai Dai cazzo Merda dai Afferrala No ma non è possibile Cioè E' impossibile Sto livello A meno che non Non impara Il super salto E' impossibile Dai ma Ce l'ho fatta Non riesco a crederci Salta figliolo Salta E' ma che devo fare Salta figliolo Salta Dai Dai Ma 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 Sta ruotando tutto Ma è la mia impressione Potente Dai cazzo però Come mi aspettavo Dai corri zii Corri Dai che sopravviviamo Figliolo Che roba è questa Ah figata Tipo magnete Che tipo Non potrei muoverla Senso sto Senso sto magnete Cioè Con sto magnete Attivo Però col magnete Attivo Questa ferma Oh Figata Ok Disattiviamola C'ho così Dai che è più semplice Di quello che sembra Sto meccanismo Credo No perché è andato così velocemente Forse perché è sbattuto Dovrebbe scendere a sta velocità Vabbè ho capito Lo blocco in una posizione decente Tipo qui Qua penso che possa andare bene Corri corri migliore Corri corri Vai Vediamo se funge Sembra la stessa posizione di poco fa però Nah Non è adesso Vai piccolo bimbo parkour Vai black Vai black Quanto mi piace poter andare a finire contro le lame Sul serio Cazzo è il mio sogno poterlo fare Perché mi oscillo No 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 Non oscillare Vai GG for me E for black Che cazzo Tanto mo si gira un'altra volta tutto il mondo E mi cade addosso la palla Mi cade anche addosso la cassa Se non faccio attenzione Che devo fare? Aspetta io me la spingo qui Fuck Merda devo farlo prima Perché non ci sono più Non ci è più tipo il suono Bah Ci sono sta musica Alquanto stronza Ah ma si attiva quella cosa appena si prema Si prema tipo quella sporgenza Tipo bottone Che c'è Oddio so Merda Cioè mi ha schiamacciato la testa Dai Non è possibile Però senza suono mi dà abbastanza Mi dà sui nervi Solo sta musica E non è che mi dà fastidio sta musica Solo che è veramente da sui nervi Ah ma è quello il bottone che non va premuto Quindi io da un modo lo spingere Salire Saltare Ce la fa Ce la fa il Danny Sei una bimba Oh cristo No C'è una bambina Poteva essere l'amore della sua vita Non è giusto In questo mondo bastardo Poteva veramente aver trovato qualcuno che lo volesse Che gli volesse bene Poverella Black Rimarrei finocchio per tutta la vita Mi dispiace dirti Ma prima Non c'era tutto questo What the fuck Vai Vai Blacky Vai che ci sono sti così qua Vai Blacky rallenta Vai Black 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 Uh GG Però È cambiato proprio tutto il mondo Cioè prima c'era una ragazza Sotto un albero Una sfera Ah Cambio il verso Bellissimo Vai Boom Lo sapevo Che gli si spezzavano le gambe A sto finocchio E non lo dico solamente perché Gli sono spezzate le gambe Perché chiunque si sarebbe spezzate Il semplice fatto che ormai rimarrà sempre finocchio senza quello ragazzo C'è roba da pazzi come faccio a passare Ah no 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 La blocco così Tipo lui continua ad andare Salto Vai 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 Stoppo forte Vai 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 Basta Basta Stoppo forte Mi arrendo alla mia potenza